Buongiorno al pubblico di Merano e a quanti seguono i dialoghi dell'Accademia attraverso Internet. In epoca di coronavirus abbiamo tutti imparato a conoscere una parola nuova e triste, lockdown, la chiusura totale. In realtà si dovrebbe dire confinamento, perché esiste l'espressione italiana così come in tutte le lingue neolatine, francese, spagnolo, portoghese, e anche in tutte le altre lingue, pur con altra terminologia. Ma allora perché se in lingua italiana c'è confinamento, noi diciamo lockdown come i pappagalli? Ne parliamo con il professor Gabriele Valle, che nel 2016 ha pubblicato un volume prezioso, Italiano urgente, 500 anglicismi tradotti in italiano sul modello dello spagnolo, con la prefazione del linguista Tullio De Mauro. Ho detto prezioso perché è un libro unico nel suo genere ed è frutto di una doppia identità e cultura, italo-spagnola, perché il professore è italo-peruviano. Si è formato in filosofia, laureandosi ben 2 volte, ha praticato giornalismo nel quotidiano El Comercio, che è il principale del Perù, dove è stato anche traduttore pubblico ufficiale. Da tempo Gabriele Valle vive in Italia, dove è docente alla scuola universitaria per traduttori e interpreti ISIT di Trento. Professore, perché diciamo lockdown e non confinamento, come tutti dicono i parlanti di lingue neolatine? Anzitutto la ringrazio e ringrazio molto dell'Accademia di questa occasione che mi viene fornita. Diciamo lockdown, come diciamo computer e altre 4.000 parole di origine inglese per diversi motivi, tra cui opportunismo, pigrizia, senso gregario, convenienza commerciale, anche un po' di senso di inferiorità, e forse questo è un motivo più profondo che ingloba o comunque non è incompatibile con tutti gli altri. Io penso che ci sia fondamentalmente un certo complesso di inferiorità in Italia che ci porta a riverire tutto quello che arriva dalla lingua inglese in particolare e dagli Stati Uniti in generale. E affronteremo naturalmente la questione nel merito e con intensità, però ci dica subito 2 parole su di lei per conoscerla meglio. Com'è che si è appassionato delle lingue italiana e spagnola, facendone non solo la ragione di lavoro, ma anche la ragione della sua stessa vita, oserei dire? Sì, io diciamo ho coltivato soprattutto con passione lo studio dello spagnolo e dell'italiano. Sono lingue che mi appartengono l'una quanto l'altra, e a un certo punto, studiando l'italiano, mi sono reso conto che il lessico odierno è gravemente permeato da anglicismi. Una lingua che è profondamente, diciamo, permeata da interferenze straniere, prima o poi finisce per offuscare quello che dovrebbe illuminare, cioè la comprensione. Quello che è a rischio è la comprensione tra i parlanti. È vero che si può convivere con un numero di forestierismi, di parole, diciamo, esotiche, ma tali parole, come diceva Arrigo Castellani, un grande linguista, sono come i sassolini che uno porta nella scarpa. Uno può camminare anche con i sassolini, ma a un certo punto, se si moltiplicano, bisogna per forza fermarsi. E quindi, mosso, spinto da questa, da una parte sì, amore per la lingua, ma d'altra parte spinto soprattutto dalla stima per una lingua che è il patrimonio spirituale più importante della nazione, e cercando chiarezza là dove di solito abbonda l'oscurità, ecco, mi sono addentrato nella selva oscura dell'anglicismo, ecco, se possiamo dirlo in questo modo di dantesca memoria. Lei sa che molto spesso la tribù dei linguisti e degli italianisti è accusata di purismo. Lei si considera un purista? Eh, sì e no. La prima cosa che c'è da dire è che non esistono le lingue pure. Tutte le lingue sono contaminate e questa è la loro virtù.
perché le lingue a contatto le une con le altre si sono sempre arricchite, diciamo, a vicenda. E anche l'italiano si è arricchito nel corso dell'ultimo millennio dall'apporto di molte lingue. Quindi le lingue straniere, cioè in generale il contributo fornito dalle lingue straniere, solitamente costituisce, ecco, la ricchezza, accresce la ricchezza di un vocabolario nazionale, no? Ma c'è modo e modo di arricchirsi, perché solitamente le parole entravano attraverso la traduzione, pensi per esempio a skyscraper, che diventò in italiano grattacielo, o pensi alla parola sheriff, che in italiano diventò sceriffo, quindi la lingua tende a assimilare, a metabolizzare le parole straniere a modo suo. Quindi il purista, se per purista intendiamo uno che respinge l'apporto straniero, sicuramente no, quello è un atteggiamento molto arcaico, probabilmente praticato da nessuno. Io per purista o per neopurista intenderei piuttosto chi in qualche modo apprezza l'apporto delle parole straniere senza tradire la struttura della lingua ricevente. Ecco. Lei giustamente ricordava che per molto tempo, io direi addirittura per molti secoli, i forestierismi che entravano nel lessico venivano tradotti o adattati. Mi pare fino agli anni 70 questo avveniva. Poi improvvisamente cos'è successo? Perché si è rotto questo meccanismo che era un meccanismo linguistico e culturale che durava veramente da molto tempo? Sì, qualcosa si è rotto. C'è una tendenza che è ancora vigente in altre lingue latine. Lei ha menzionato il francese, il portoghese, lo spagnolo. Nelle altre lingue sorelle c'è ancora la tendenza a prendere le parole, soprattutto dall'inglese, che è la lingua dominante, attraverso il calco o l'adattamento. In italiano qualcosa si è frantumato dopo gli anni 50. Direi che soprattutto a partire dagli anni 70 e in modo accentuato a partire negli ultimi 20 anni. Tenga conto, per esempio, e vorrei citare a questo punto un grande linguista di Milano, il professor Zoppetti, che tiene le statistiche dell'anglicismo, che negli ultimi 20 anni, metà delle parole nuove della lingua italiana, almeno la metà, sono anglicismi crudi, cioè non adattati. E questo è un dato di fatto, non è una mera opinione basata su una mia impressione. Perché succede una cosa del genere? Questo ci riporta all'argomento precedente, probabilmente perché in Italia abbiamo una cieca, un atteggiamento prono, remissivo nei confronti della lingua dominante, che esercita un potere magico sui parlanti. Uno si sente un po' più prestigioso, un po' più importante, un po' più aggiornato ai tempi quando si esprime in una lingua che alla fine non è né italiano né inglese, è una lingua tra virgolette pasticciata, che io chiamo Itanglish e che correntemente si chiama Itanglese. Io penso che soprattutto ci sia un atteggiamento psicologico che io chiamo che io direi Sudditanza forse vuol di dire? sudditanza, c'è una grave sudditanza, l'ho detto lei, una grave sudditanza rispetto alla lingua dominante, sì. E penso che tutto in fondo ci sia un po' un senso di inferiorità, ecco. Siamo nell'epoca di internet e delle faccine, i cosiddetti emoticon, che prendono il posto delle parole. Questo quanto può danneggiare una lingua come la nostra, che invece è una lingua scorrevole, che è una lingua che non si adatta, diciamo, ai tagli, no? Sì, anche su questo argomento si sono soffermati alcuni studiosi, no? Che vedono l'impoverimento della lingua è causato anche da questa propensione, questa tendenza del parlante a preferire a volte il messaggio veloce che arriva efficacemente attraverso una faccina,
attraverso un simbolo, attraverso comunque un segno grafico che sostituisce l'espressione. Ma chi prende l'abitudine, chi si abitua a questo tipo di comunicazione, a questo linguaggio che rimpiazza la lingua, può darsi che a un certo punto riesca con difficoltà a esprimersi, a usare, diciamo, appropriatamente le risorse che la lingua mette a sua disposizione, ecco. In tutto il mondo, da anni ormai, c'è il dibattito sul rapporto che deve, sul buon rapporto che deve esserci fra la lingua dominante, come lei l'ha chiamata, l'inglese, e la propria lingua nazionale. Lei conosce molto bene, da studioso, il mondo latinoamericano e ispanico da questo punto di vista. Quali sono le accortezze o le ultime novità di questo dibattito appunto nel mondo latinoamericano? Cioè, che cosa si dice per cercare di preservare la propria lingua senza essere in maniera moderna, quindi non in maniera ottusa come sarebbe magari accaduto, o arcaica come sarebbe magari accaduto molti decenni fa. Ecco, questa domanda mi permette di riferirmi un po' al mondo ispanico in generale, no? A modo di riferimento le dico, per esempio, che nei dizionari della lingua italiana, nelle edizioni più aggiornate, si trovano circa 4.000 anglicismi non adattati, no? Nel dizionario della lingua spagnola, quello più prestigioso, più autorevole, che è quello della Real Accademia, gli anglicismi non adattati non arrivano a 200. E questo dà una certa idea, anche se nelle varietà locali il numero tende a aumentare, comunque fornisce un'idea dello stato attuale di una lingua. Il parlante ispanico in generale, sia iberico sia americano, tende spontaneamente a tradurre o adattare le parole. E questa impresa spontanea, questa impresa, diciamo, popolare, viene favorita energicamente, vigorosamente dall'Accademia, dalla Real Accademia, la quale lavora in collaborazione con tutte le accademie che sono presenti nel territorio di lingua spagnola. Quindi c'è un lavoro intenso, molto spesso rafforzato dai mezzi di comunicazione, dai mezzi informativi, che a modo loro cercano di affermare i corrispettivi degli anglicismi. Nel 2005, quando gli accademici pubblicarono il loro dizionario panispanico dei dubbi, molti direttori dei mezzi informativi si incontrarono a Madrid e firmarono un impegno, cioè l'impegno consisteva nell'adottare nelle loro redazioni le linee guide che erano state consigliate dagli accademici, i quali avevano fatto un lavoro ponderoso per tradurre una serie di anglicismi che si trovavano, diciamo, in circolazione in diversi ambiti nazionali. Quindi, detto in parole povere, se devono esserci gli anglicismi, mettiamoci d'accordo e troviamo un modo di sostituirli in modo uniforme, cioè all'unisono. E questo, il risultato è abbastanza evidente, con certe differenze. Alcuni sono più anglofili degli altri, ma comunque si vede nella stampa di lingua spagnola una cura maggiore, ecco, una attenzione maggiore, una lingua più sorvegliata in cui non abbondano gli anglicismi come nel linguaggio mediatico che vediamo in Italia, che a volte è drammaticamente incomprensibile. Lei però con questo esempio, forse indirettamente, sta suggerendo anche una proposta, nel senso che noi abbiamo l'Accademia della Crusca, che è addirittura la prima istituzione nata in Europa nel 1583, se ricordo bene, che potrebbe seguire questo, fare questo servizio realmente pubblico e imitare, almeno per questa parte, ciò che fa la Real Accademia spagnola, o no?
Sì, lei ha proprio ragione. L'Accademia della Crusca ha una illustrissima storia e ha costituito un modello per altre imprese lessicografiche, come per l'Accademia francese e l'Accademia spagnola. La differenza è che l'Accademia in Spagna e in Francia, le accademie vanno avanti, diciamo, non si sono mai fermate, continuano a favorire, diciamo, la lingua in modo che rimanga, diciamo, che continui il proprio corso, diciamo, sotto gli argini della tradizione. L'Accademia della Crusca da molto tempo ormai non pubblica più né il dizionario della lingua italiana né fa un lavoro, diciamo, intenso per italianizzare gli anglicismi. Teniamo conto che esiste da qualche anno ormai un consultorio di nome Incipit, che era nato per tradurre i nuovi anglicismi, ma il Incipit è stato un osservatorio, diciamo, poco dinamico, a dir poco, perché nell'arco di 5 anni avrà emesso forse una dozzina di comunicati per tradurre forse una ventina o una trentina di anglicismi. Quindi lo sforzo è gravemente insufficiente tenendo conto della portata della sfida, ecco. Mi permetto di dire che forse questo sforzo di modernizzazione, perché in fondo lei questo sta dicendo, riguarda tutte le istituzioni, nel senso che addirittura se prendiamo quella più importante, il governo, noi vediamo che c'è una differenza notevole fra ciò che i governi della Gran Bretagna, della Francia, della Spagna, persino del piccolo Portogallo, fanno in termini di risorse per i loro istituti di cultura e le briciole economiche che i governi italiani in tutti questi anni hanno dato alla Società Dante Alighieri o agli istituti italiani di cultura all'estero, che sono proprio preposti al pari dell'Accademia della Crusca alla diffusione e alla valorizzazione della lingua italiana. Anche questo è sintomatico della infima priorità che la politica, diciamo, assegna alla lingua come patrimonio spirituale. Si parla con entusiasmo di istituire un museo della lingua italiana sul modello di un museo della lingua portoghese A nato nel Firenze, a Brasile. Firenze. Sì, sì, sì. Ma allora io mi domando come mai ci sono i soldi, i denari per creare un museo dove gli oggetti vengono presentati come reperti antichi, ma non ci sono soldi per, non so, creare un istituto che in modo sistematico offrisse al parlante corrispettive per gli anglicismi o per esempio si creasse una politica linguistica che entrasse nelle scuole, in aula e insegnasse allo studente come stavano le cose e come stanno attualmente. Quindi Perché lei, bisogna... lei professore punta non solo e non tanto a ricordare il passato, la memoria, ma al futuro della memoria. Forse anche per questo le chiedo, e questa è la ragione del perché si è fatto promotore con altri studiosi di una petizione al capo dello Stato, Sergio Mattarella, per salvaguardare la lingua italiana. Di che cosa si tratta? Si tratta di una petizione effettivamente rivolta al presidente Mattarella, promossa da una serie di studiosi che sono gravemente preoccupati per il destino della lingua italiana. Quindi abbiamo, perché anch'io diciamo, faccio parte di questa iniziativa, eh, quello che aspiriamo a trovare un certo riscontro da parte del Presidente della Repubblica. A noi piacerebbe che lui, che è molto consapevole del problema, credo io, in qualche modo facesse non so, un appello o esortasse le istituzioni a moderarsi nell'uso degli anglicismi che molto spesso sono inutili, sono superflui, creano solo incomprensione. Forse non un intervento autoritario, ma piuttosto un appello, ecco, una esortazione da parte di una alta carica dello Stato potrebbe forse influire
su tutti quelli che esprimendosi pubblicamente stanno, diciamo, aggravando il problema. Pensiamo ai giornalisti, ai politici, ai pubblicitari, agli autori, siano narratori o siano saggisti. Pensiamo ai traduttori, i traduttori soprattutto quelli che lavorano per il doppiaggio delle produzioni venute dall'America del Nord. Tutti i mestieri, tutte le professioni che sono state appena elencate costituiscono, secondo me, la fonte più importante della ibridazione della lingua. Citavo all'inizio il suo libro Italiano Urgente. Lei ha avuto la prefazione di un grande linguista, Tullio De Mauro, scomparso nel gennaio del 2017, è stato anche ministro della pubblica istruzione nel 2000. Mi piacerebbe che lei dicesse brevemente come è nato questo incontro e se c'è un aneddoto che ci vuole raccontare sul linguista De Mauro. Il professor De Mauro ha avuto la generosità di scrivere una prefazione per il mio vocabolario e ricordo che all'inizio era forse un po' titubante perché evidentemente io agivo con un impulso, con un proposito di difesa della lingua italiana, no? E lui da bravo scienziato cercava il modo di favorire il mio intento senza compromettere la sua reputazione da linguista scienziato. Quindi all'inizio ci furono alcune discussioni sul modo di impostare la prefazione. Ricordo che una volta il professor De Mauro mi ospitò a casa sua a Roma e mi raccontò una cosa interessante. Mi diceva, per esempio, che tra le università italiane era diventata abitudine parlare di summer school, ma diceva contemporaneamente che quelle facoltà in cui si era soliti scrivere in inglese, per esempio i fisici, i matematici, i chimici, parlavano ancora di scuola estiva. È un aneddoto che rende molto bene l'idea del tema che stiamo affrontando. Adesso le farò, per metterla anche alla prova, un breve elenco di parole inglesi che vengono usate nella nostra lingua, chiedendole una bella traduzione in italiano. Per esempio, quando si parla di migranti, ormai tutti scrivono e anche in televisione dicono hotspot. Invece? Sì, hotspot, pronunciato spesso all'italiana, sarebbe centro di identificazione. Questa è una proposta che è stata avanzata anche dal professor Sabatini, che è uno dei pochi linguisti che veramente difendono la lingua italiana anche da una tribuna pubblica. Quindi centro di identificazione. E questa è una proposta diciamo, sostenuta, caldeggiata anche dagli accademici. Ecco. Anche perché sono sicuro che molte persone, non solo anziane, non capiscano cosa voglia dire hotspot. Invece il centro di identificazione è chiarissimo. È chiarissimo. In economia va di moda il recovery fund, che addirittura alcuni dicono found, perché non solo usano l'inglese senza conoscerlo, ma lo pronunciano pure male. Lei che cosa propone? Guardi, quando uno fa il confronto tra, diciamo, tra le testate di lingua latina o neolatina, si rende conto che il male è endemico, cioè è solamente italiano, perché la stampa portoghese parlava di fondo per quello che loro chiamano recuperação, che sarebbe recupero. Gli spagnoli parlavano di fondo de recuperación o fondo de reactivación, eccetera. Quindi ogni lingua latina aveva una traduzione giusta e in italiano sarebbe fondo per la ripresa, certo, o fondo per la riattivazione, ecco. E la spending review? Spending review, che è una locuzione diventata di moda negli ultimi anni, è evidentemente una revisione generale della spesa, solitamente volta alla riduzione drastica di certe voci. Nella comunicazione digitale è obbligatoria la password, si usa il mouse e si clicca il link. Invece, in spagnolo, ce lo dica prima in spagnolo.
Allora, visto che parliamo di quella famiglia informatica, cominciamo dal computer. Certo. Solamente noi in Italia parliamo di computer perché gli altri parlano, traducendo dalla loro lingua, di ordinatore o computatore o computatrice, no? Quindi computer è solamente in italiano, diciamo computer. Abbiamo abbandonato calcolatore o elaboratore. Mouse, in tutta l'Europa latina, si dice, traducendo, topo, perché il famoso apparecchio riporta alla memoria la forma del roditore, no? Certo. Quindi i portoghesi, gli spagnoli, i francesi, tutti dicono topo, diciamo, nella loro lingua, no? Link sarebbe collegamento o rimando, che sarebbe, a me pare, ancora più elegante. Tutte queste parole che sono di uso frequentissimo, in realtà sono facilmente traducibili. Lei ha menzionato poi password. Anche password è una parola estranea ai nostri fratelli linguistici, perché loro preferiscono qualcosa che tradotto in italiano sarebbe come chiave d'accesso, codice d'accesso. Gli spagnoli, ma anche gli ispanoamericani, preferiscono, ecco, contrassegna, che è la forma probabilmente più frequente, no? Quindi, ecco, in italiano abbiamo addirittura parola d'ordine, se vogliamo fare una traduzione, diciamo, letterale, ma diciamo, direi che le più frequenti sono chiave d'accesso o codice d'accesso, ecco. Quindi non solo abbiamo delle belle espressioni in lingua italiana, ma ne abbiamo tante, tanti sinonimi possono essere Ne abbiamo utilizzati. tante, ne abbiamo tante. Senta, professore, se le dicessero ci sono delle cose che si possono dire solo in inglese, lei che cosa risponderebbe? Purtroppo questo rimanda di nuovo all'argomento affrontato all'inizio, che chi la pensa così ha una grave, non ha una grande familiarità sicuramente con le altre lingue, ignora anche le risorse della propria lingua. Se qualcuno pensa che una parola inglese, per il mero fatto di essere inglese, è più bella, più espressiva, più pregnante, più efficace, allora ci vorrebbe, diciamo, l'opinione magari di un esperto di psicologia per capire perché uno abbia quella scelta, no? Io evidentemente trovo che ogni lingua è bella a modo suo, ogni lingua ha le proprie risorse. Ci sono cose difficili da tradurre o addirittura impossibili da tradurre, nel senso che non c'è nella lingua ricevente un corrispettivo di uso consolidato. Ma questo non vuol dire che non si possa tentare una traduzione o inventare di sana pianta una parola nuova. Questo è successo. Pensi lei, per esempio, che il gioco più amato degli italiani è il calcio, ma si tratta di una manifestazione sportiva arrivata dall'Inghilterra con il nome originale football. Passò del tempo prima che lo sport prendesse un nome, diciamo, schiettamente italiano, calcio, che rimanda a un vecchio gioco fiorentino, no? Quindi con un po' di ingegno è sempre possibile tradurre ciò che non è stato tradotto, non è stato ancora tradotto nella lingua ospitante. Ecco. Le chiedo una previsione, anche se le previsioni sono sempre difficili e meno che mai le fa un professore. Come andrà a finire la partita fra l'inglese e il resto del mondo? Fra l'inglese e il resto del mondo, effettivamente, io sapevo di un linguista nordamericano che aveva fatto un pronostico al riguardo. Diceva che probabilmente fra 200 anni, quando ci sarà una colonia umana sul pianeta Marte, la lingua che si parlerà allora sul pianeta rosso sarà una varietà della lingua inglese, e questo la dice lunga sulla, diciamo, la enorme fiducia che hanno certi parlanti di inglese sulla forza, ecco, della loro lingua. È più facile prevedere che certe lingue perderanno, diciamo, moriranno prima di arrivare al traguardo, ammesso che questa sia una gara, no? Ci sono lingue che non ce la faranno. L'italiano è una lingua gravemente
affaticata, è una lingua esaurita, è diventata improduttiva, è una lingua quasi sterile, non è capace di far fronte a questo afflusso massiccio di anglicismi, a differenza delle lingue sorelle, come dicevamo. Quindi l'italiano sta diventando una lingua improduttiva, incapace di far fronte alle esigenze dei suoi parlanti. Quindi non so che succederà in futuro, non saprei scommettere su una lingua, ma mi pare più evidente che certe lingue stanno accusando già sintomi di grave stanchezza. E mi dispiace includere nel novero di queste lingue anche l'italiano, e purtroppo sono pochi a rendersene conto. Pochi anche quelli che nell'ambito della linguistica hanno il coraggio di riconoscerlo, perché ci sono anche linguisti negazionisti che dicono no, una catastrofe non sta succedendo alla lingua italiana, è tutto passeggero o è tutto temporaneo o non c'è da preoccuparsi perché la proporzione è infima rispetto all'universo lessicale. Infine, Però, professore, chiudiamo con una nota di speranza, nel senso di ricordare che comunque la lingua italiana quest'anno compie 1060 anni di vita, essendo il primo documento riconosciuto come tale uscito nel 960 d.C., e quindi immaginare che una lingua così antica possa avere anche un futuro molto più forte, purché però ci sia la consapevolezza di correre ai ripari in tempi rapidi e con delle soluzioni intelligenti. Infatti la vitalità della lingua dipende, diciamo, dalla forza dei suoi parlanti, dal sostegno che forniscono i suoi parlanti, effettivamente. Professore, grazie per la sua partecipazione e grazie a chi ci ha seguito a Merano e ovunque. Grazie a lei e all'Accademia, arrivederci.